Un angolo d'Italia che ancora in pochi conoscono, ma che siamo sicuri saprà stupirvi, più di tante altre mete decisamente più famose. Oggi vogliamo parlarvi dell'Oltrepo Pavese, una zona che amiamo da sempre a 2 passi da casa nostra. Ci sono colline piene di vigne, sentieri e borghi in pietra che secondo noi creano un paesaggio da fiaba. Se vi piacciono i viaggi fuori dalle rotte turistiche, luoghi autentici e tanta natura, siete nel posto giusto. Pronti a scoprire l'Oltrepo? Una giornalista del Guardian, poche settimane fa, ha definito questo territorio la Toscana del Nord. Forse questo paragone un po' azzardato può farvi capire la bellezza delle nostre colline. Dalla pianura più piatta che c'è si alzano improvvisamente questi rilievi dolci, ricoperti di vigne prima e di verdissimi boschi poi. L'itinerario che abbiamo studiato è diviso in 3 giornate. Partendo dalle prime colline, raggiungeremo la zona più montuosa e selvaggia della provincia, quella vicino a Emilia-Romagna e Piemonte. Non riusciremo a raccontarvi tutto, ma il video potrebbe essere una buona base di partenza per iniziare ad esplorare la zona. Ma ora basta con questo intro infinito, partiamo con il viaggio. La prima tappa è un paesino molto speciale per noi. Un borgo adagiato sulle rive del Po, che negli ultimi anni ha cambiato totalmente aspetto ed è stato molto rivalutato. Abbiamo deciso di iniziare il video da Arena Po per 2 motivi principalmente. Il primo è perché secondo noi è la porta d'accesso per l'Oltrepo Pavese e secondo perché questo è il paese di Paolo. Lui ha vissuto qui più di 20 anni e io l'ho raggiunto quando ci siamo conosciuti, siamo stati qua per 2 anni circa, quindi sento questo borgo così carino anche un po' mio. Il Museo Arte e Ambiente è un percorso a cielo aperto tra le vie del centro storico. Le opere d'arte contemporanee che si incontrano durante la passeggiata sono tante e diversissime tra loro, stili e materiali diversi che arricchiscono il paesaggio. In centro troverete anche il castello, che purtroppo non è aperto al pubblico. Forse noi siamo di parte, ma con le casette in mattoni e le strade lastricate ci sembra sempre bello ogni volta che torniamo. Spostandoci di pochi chilometri arriviamo a Zenevredo, uno dei primi paesi delle basse colline. Qui Paolo da piccolo faceva la vendemmia con suo nonno. Se passerete da qui vi troverete a guidare su strade ondulate, tra filari che a fine giugno sono bellissimi e di un verde brillante. Ogni curva ci regala uno scorcio diverso, è senza dubbio un'esperienza. Passiamo da Montubeccaria. Qui molto spesso i paesi si sviluppano in posizioni molto panoramiche. Essendo una zona famosa principalmente per la produzione di vini, potreste pensare di partecipare ad una degustazione, un giro delle cantine o un picnic in vigna, come quello che noi abbiamo fatto qualche anno fa. Ovviamente non c'è solo il vino, è un'area ricca di piccoli borghi e castelli. Come ad esempio quello di Cigognola. Ve lo anticipo, questa sarà una costante. La maggior parte dei castelli è di proprietà privata e non è possibile visitarli se non in rare occasioni, ma fa comunque una certa scena vedere spuntare qua e là torri e manieri sulla cima dei colli. Cigognola è un paesino molto carino, tipico pavese, con un belvedere stupendo da cui si scorge il centro di Pavia e anche i grattacieli di Milano perfettamente. Dalla piazza principale partono un sacco di sentieri ben segnalati. Se avete voglia di una passeggiata non impegnativa per scoprire i dintorni, potete seguire le indicazioni per il Pozzo di Talanca, lungo il tracciato 315B. Sono circa 4 km ad anello con poco dislivello, immersi nel relax della campagna, con una vista molto scenografica per tutto il tragitto. Solo la parte finale della camminata si fa seguendo l'asfaltata, fino a tornare in paese. Dato che camminare ci ha messo un certo appetito, raggiungiamo Borgo Santuletta, azienda agricola meravigliosa che a differenza di tanti altri agriturismi della zona è aperta anche nei giorni feriali. Per noi questo è un grande plus. È un incredibile affaccio sulle vigne, circondato da colli ondulati dalle forme morbide. Oltre alla bellezza oggettiva del borgo e alla sua atmosfera, si mangia anche benissimo e il menù cambia ogni settimana in base alla produzione dei prodotti. Noi abbiamo provato dei ravioli e una lasagna a base di zucchine, entrambi deliziosi. Ma il pezzo forte per me è stato il dolce, un semifreddo al miele dell'Oltrepo con lavanda, nella mia top dei dolci più buoni di sempre. Non c'è bisogno che ve lo dica, è super consigliato. Ci spostiamo in un borgo arroccato che abbiamo scoperto anche noi da poco.
Golferenzo è un gioiello, un borgo medievale molto ben conservato. Nonostante le piccole dimensioni, ospita diverse attività, ristoranti, locali per un aperitivo con vista sui filari e soprattutto un bellissimo albergo diffuso chiamato il Borgo dei Gatti. Se cercate qualcosa di veramente autentico dove staccare la spina completamente, non potrebbe esserci luogo più rilassante di questo. Tra l'altro qualche settimana fa abbiamo lavorato ad un matrimonio proprio qui nel borgo. Il tavolo imperiale era allestito tra i vicoli del paese ed è stato bellissimo. Abbiamo un ultimo stop da fare oggi, dobbiamo arrivare in tempo perché c'è un evento speciale che ci aspetta. Montalto Pavese si trova in una posizione privilegiata, dove è possibile noleggiare bici elettriche per girare le colline circostanti. Questa sera però siamo qui perché i ragazzi del FAI Giovani Oltrepo sono stati così gentili da invitarci all'apertura straordinaria del castello. Essendo proprietà privata, erano tantissimi anni che non veniva aperto al pubblico ed è stato praticamente un miracolo poterlo visitare. Ed è un vero peccato che non sia sempre visitabile, perché siamo rimasti scioccati dalla sua bellezza. Non ha nulla da invidiare ad altre dimore storiche molto più famose. Purtroppo non abbiamo potuto fare foto e video all'interno, ma vi diciamo solo che c'è un teatro, uno scalone d'onore degno della Reggia di Caserta e stanze in cui hanno dormito anche i Savoia. Vi lasciamo il link al profilo FAI in descrizione se volete restare aggiornati sulle prossime aperture d'eventi. Se vi troverete qui al tramonto, a 5 minuti dal centro del paese c'è la Madonna del Vento, un belvedere naturale dove con una breve passeggiata si raggiunge una panchina gigante. Di fronte abbiamo proprio il castello che abbiamo appena visitato. Mentre il sole scende, noi andiamo a casa a riposarci. Domani continueremo con una nuova zona. Seconda giornata in Oltrepo. Il paesaggio è cambiato radicalmente. Ci siamo lasciati alle spalle i vigneti e ora abbiamo di fronte colline più alte e dorate, con boschi e vegetazione spontanea. La nostra prima fermata è il borgo di Fortunago, paesino che conosciamo bene, in cui torniamo sempre volentieri. Camminando per le sue vie in salita, tra case in mattoni e tanto verde, si arriva nella parte più alta, dove troviamo la chiesa e il comune. Non aspettatevi i classici paesi turistici italiani, con negozietti e tanti bar. Qui difficilmente incontrerete altri visitatori se non nel weekend e chi abita al borgo è ancora abituato a salutare e a fare due chiacchiere con chi è di passaggio come noi. A breve distanza, immerso in un bosco di castagni secolari e querce della Valle Staffora, potete visitare l'eremo di Sant'Alberto di Butrio, costruito su uno sperone di roccia a 687 metri di altezza. Nella chiesa ci sono bellissimi affreschi datati 1484, ma che non riportano una firma. E sul retro un cortile tranquillo e silenzioso con un piccolo chiostro e un pozzo. Nell'eremo vivono attualmente 4 frati e 2 sacerdoti, preparano miele e altri prodotti artigianali che potete trovare nella bottega. Se incontrate uno di loro, sappiate che sono sempre disponibili e felici di raccontarvi la storia del posto. Quando ci rimettiamo in marcia, facciamo un passaggio da Oramala, di fianco al suo castello, prima di raggiungere Varzi, il centro più importante della valle. Prima di tutto ci fermiamo per un pranzo veloce. Abbiamo trovato un locale carino con un giardino all'aperto. Dato che la zona è famosa per il salame di Varzi DOP, non possiamo non prendere un piccolo tagliere per provare i salumi tipici, ma anche dei panini. I vicoli del centro storico sono molto belli, con case colorate e portici in legno che danno accesso ad antiche cantine, dove immagino venisse conservato il vino e fatti stagionare i salumi. La città è anche la destinazione della Greenway, ciclabile che collega Voghera e Varzi appunto, i due maggiori centri dell'Oltrepo occidentale seguendo il corso del torrente Staffora.
Varzi non è solo un bellissimo borgo tra le colline, ma nel Medioevo era anche uno degli snodi principali lungo la Via del Sale, una tratta che collegava Genova al nord della Lombardia. Tra l'altro la Via del Sale è ancora percorribile adesso, sono da Varzi a Genova circa 100 km con un dislivello abbastanza importante di 3500 metri e si fa in 4-6 giorni. Noi non abbiamo mai provato, ma ci piacerebbe fare un piccolo tratto. Dopo un passaggio all'ombra delle torri e del castello Malaspina, guidiamo lungo una strada spettacolare, proprio sul confine con il Piemonte, per poi arrivare in un altro borgo, ma il paesino questa volta non è la nostra tappa finale. Stiamo andando a vedere i Calanchi di Nivione, abbiamo appena lasciato la macchina qui sulla strada principale, vi consigliamo di fare la stessa cosa perché c'è la strada che sale ma è molto stretta e non c'è parcheggio, quindi meglio andare a piedi. Imbocchiamo la salita che passa inizialmente in mezzo alle case e lascia poi spazio agli alberi da frutto e alle arnie. È un ambiente molto bello. Nonostante il sole stia iniziando a scendere, fa ancora un certo caldo. In fondo alla strada troviamo le indicazioni per la casa del partigiano, da cui una discesa non troppo ripida ci porta dritti di fronte ai Calanchi, formazione create dal passaggio dell'acqua sul terreno argilloso. È uno scenario quasi lunare, con queste pareti verticali prive di vegetazione di colore grigio chiaro. Anche se è relativamente vicino a casa, è la prima volta che ci veniamo. Camminiamo direttamente sui Calanchi, fino alla casa del partigiano, punto strategico di ritrovo della Resistenza. Quando il sole inizia a scendere, torniamo sui nostri passi, mentre diversi cervi volanti ci passano accanto. Non li avevamo mai visti in natura ed è stato bellissimo. Vogliamo andare in località Cadelmonte per il tramonto e ci sono una ventina di minuti di auto per arrivarci. Piccola curiosità divertente. Questo è il punto esatto in cui abbiamo scattato la foto che utilizziamo come immagine del profilo del canale di YouTube da ormai 4 anni. Questo luogo è incredibile, in una posizione che non potrebbe essere più panoramica. Può sembrare un posto come un altro, ma in realtà c'è molto da scoprire. Qui a Cadelmonte, pur essendo una zona relativamente piccola, ci sono tantissime attività da provare. Ad esempio il punto che vi ho fatto vedere prima, quello della foto del profilo, da lì si può partire per fare parapendio, che tra l'altro vorrei provare. Proprio di fronte c'è l'agriturismo dove si può cenare e anche dormire. Noi oggi torneremo a casa perché siamo abbastanza vicini, ma qualche anno fa ci siamo fermati a dormire lì e ci siamo trovati benissimo, quindi ve lo consigliamo. Questo alle mie spalle è l'osservatorio astronomico, che è fantastico, si trova in una posizione super. Ci sono le colline che bloccano l'inquinamento luminoso, quindi la sera si vedono le stelle in un modo pazzesco. Noi ci siamo stati già 2 volte e in una di queste siamo riusciti a vedere con i telescopi Saturno perfettamente. È stato veramente emozionante. C'è ancora qualcosa che vogliamo raccontarvi, quindi ora facciamo un piccolo salto temporale e iniziamo una nuova giornata. Terzo ed ultimo giorno di esplorazione dell'Oltrepo. Oggi stiamo andando verso la parte più montana e più selvaggia secondo noi del territorio. Prima fermata, dato che siamo ripassati da Varzi e ieri era chiuso, abbiamo fatto uno stop qui ad assaggiare un dolce tipico. La torta alle mandorle della Galaverna è semplice ma buonissima. Di fianco al piccolo negozio potete vedere il mandorleto che viene coltivato ormai da generazioni e da cui vengono prese tutte le mandorle utilizzate per la produzione artigianale di dolci. Fateci un salto, sono sicura che non ve ne pentirete.
Dopo questa colazione ci dirigiamo al Brallo di Pergola. Questa mattina da noi a Pavia c'erano 34 gradi. Per farvi capire lo sbalzo, qui ora ne segna 22 con un bel venticello, non ci sembra vero. Ad essere sinceri, a parte durante i giorni di festa o quando ci sono le sagre autunnali, il paese non ha molto da offrire, se non uno spaccato sull'Italia degli anni 70. Sembra di fare un viaggio nel tempo visitandolo. È però un'ottima base di partenza per sentieri o giri in bici. Non lontano dalla piazza principale si trova una grande faggeta, fresca e ombreggiata. Non è la prima volta che veniamo a fare una camminata in questa faggeta e ci piace molto. Noi eravamo stati in un'altra stagione, in autunno, e quando è tutto rosso è ancora più bello. Riprendiamo la macchina e iniziamo a salire verso Prodongo, attraversando frazioni e campi immensi. Siamo proprio sotto la cima del Monte Lesima, con il suo inconfondibile pallone radar. Noi tra l'altro qualche anno fa l'avevamo raggiunto a piedi partendo da Cima Colletta, un trekking abbastanza impegnativo ma molto gratificante. Arrivati a Piani dell'Esima, ci troviamo davanti a un grande prato, punteggiato di baite che sembrano arrivate direttamente dal Trentino Alto Adige. Sono una più bella dell'altra. Decidiamo di fermarci per pranzo allo Sport Hotel Prodongo. Proviamo un piatto di salumi di loro produzione e 2 primi molto buoni. I miei malfatti soprattutto. Non ci aspettavamo un angolo di oltrepo così particolare, è stata una bella sorpresa. Il territorio in cui siamo ora viene chiamato le 4 province, un crocevia in cui si incontrano la provincia di Pavia, Piacenza, Alessandria e Genova. È una zona caratterizzata da una cultura montana appenninica condivisa, con canti, danze, strumenti musicali e paesaggi simili tra loro. Il confine tra Lombardia e Emilia-Romagna è tracciato dal fiume Trebbia, che scorre con le sue acque limpide e ghiacciate. Visto il caldo di oggi, non abbiamo resistito e siamo scesi a bagnare almeno i piedi. Potevamo portarci il costume e pensarci bene. Il nostro viaggio è quasi finito, ma sulla via del ritorno abbiamo ancora una fermata da fare. Oltrepassiamo il torrente Staffora e arriviamo a Fego. Abbiamo scelto di chiudere qui il viaggio dato che l'abbiamo aperto con Arena Po, che è il paese di Paolo, e lo chiudiamo qui, che è dove mio papà passava le estati da bambino. Tra l'altro, non penso di avervelo mai detto, ma mio papà scrive libri, scrive dei romanzi per me bellissimi. Il primo che ha scritto qualche anno fa è ambientato proprio qui a Fego, quindi quale occasione migliore per consigliarvi i libri di mio papà? Vi metto il link di Amazon qua sotto se siete interessati. But some things stay, no matter where you go. Do you still love me, Liza, babe? Please tell me yes or no. Ed è direttamente da qui che vi salutiamo. Grazie per averci seguito anche oggi in questa avventura vicino a casa. Mentre state guardando questo video, noi stiamo facendo un on the road in un luogo decisamente fresco. Lo state seguendo su Instagram? Non vediamo l'ora di raccontarvi tutto in un video. Non dimenticate di iscrivervi se non volete perdere le prossime uscite. Quindi, grazie ancora di tutto. Qui a destra trovate un'altra zona d'Italia poco pubblicizzata che secondo noi merita tantissimo, la Lunigiana. Noi ci rivediamo presto. Un abbraccio, ciao! Ciao ciao!